Di La 13, buonasera. Iniziamo quest'oggi una nuova rubrica dedicata al calcio di Serie A e per fare questo io ho invitato qui nella redazione di La 13 un personaggio direi a dir poco interessante. Ebbene, ve lo presento subito perché è conosciutissimo come un grande tifoso juventino, io anche a Calcio Smoking lo chiamo personaggio dal sangue bianconero. Ebbene, la sua collaborazione inizia proprio con questa rubrica che si chiamerà Il Corner di Nicola Negro. Ve lo presento. Ciao Nicola, grazie di essere qui con noi. Grazie a voi. Nicola Negro commenterà ogni settimana per voi le varie vicende del campionato di Serie A. Ebbene, io sono sicuro che questa rubrica sarà di estremo interesse, anche perché Nicola, conoscendoti, so che tu hai delle sfumature un po' particolari, sai presentarci i vari avvenimenti nel modo giusto. Poi vogliamo ricordare subito che proprio per inaugurare questa trasmissione abbiamo anche già aperto una pagina Facebook e una pagina su Twitter, in modo che i nostri telespettatori possano seguirci. Io ti cedo subito la parola, Nicola, a proposito di questo. Sì, sangue bianco-nero, però ci vedo a colori, nel senso che i colori delle squadre e le partite, insomma, li vedo più possibile. Ecco. Vedi un po' meno bene quelle rosso-nero e quelle nero-azzurre? No, perché anzi, insomma, poi dopo una domenica così importante per il Milan che è tornato alla vittoria, un po' meno importante per l'Inter, che insomma... molto importante per la Roma del tuo amico Zeman. Sì, beh, insomma, io sono dell'idea che... È stata l'Inter, un'Inter piccola che ha fatto grande la Roma. Piuttosto di dare meriti a Zeman. Ma no, si tratta che, tanto per analizzare la situazione, sono stati due difensori centrali che sono stati in forte difficoltà perché gli attaccanti della Roma hanno fatto un grande movimento per tutta la partita, quindi Silvestre e Ranocchi hanno fatto difficoltà a trovare la giusta posizione. A centrocampo tanta corsa a vuoto e in avanti nel momento in cui spingere per arrivare al pareggio Milito aveva la lingua a penzoloni, ecco. In quel momento forse avendo avuto un Pazzini in panchina... Ecco, si è parlato molto di questo scambio Pazzini-Cassano, secondo te chi ci ha guadagnato? Ma visto che ormai Pazzini era ai margini dell'Inter e Cassano... era un po' insofferente e se ne voleva andare, hanno guadagnato tutti e due. Poi per quanto riguarda le scelte, certo l'Inter avrà avuto le proprie ragioni, però penso che Pazzini farà molto bene al Milan e invece per quanto riguarda l'Inter Cassano è andato a togliere spazio sicuramente a Palacio e a Coutinho che non a caso ieri hanno incominciato in panchina, ecco. E Milito non ha un alter ego. Infatti una volta che a 32 anni insomma magari Milito in qualche partita tirerà il fiato o ci si inventa Palacio prima punta oppure boh. Ma io sono convinto, se mi permetti, la rubrica è tua, io non c'entro, sono qui solo per presentarla, però sono convinto che in questo scambio ci abbia guadagnato il Milan decisamente, anche se il Milan ha sborsato dei soldi, l'Inter no, l'Inter li ha acquisiti. Sì. Beh, anche perché Pazzini aveva un costo di cartellino un anno e mezzo fa di 18 milioni, mentre Cassano è arrivato a parametro zero, quindi insomma, a parte il fatto che di un paio d'anni più giovane mi pare Pazzini. Certo. Poi il Milan aveva bisogno di un attaccante, di un centravanti, un numero 9 proprio da mettere in mezzo all'area. Aveva bisogno di tante cose il Milan, ma in particolar modo di un centravanti, perché è partito Ibrahimovic, certo altri Ibrahimovic sul mercato non ce ne sono, però insomma di una prima punta delle caratteristiche di Pazzini aveva si è provato bisogno. Con Pato, ma Pato non è un centravanti, nonostante purtroppo i suoi infortuni. Pato purtroppo ha un problema grosso che è quello degli infortuni, perché è da 2 anni che appena mette il piede in campo con la maglia rossonera si infortuna, per cui
sicuramente più affidabile Pazzini. Senti Nicola, ma come spieghi, visto che abbiamo tirato fuori questo argomento, che questo ragazzo, un campione, perché ha fatto già vedere delle ottime cose, gioca nel Brasile, gioca alle Olimpiadi, gioca in altre squadre, non si fa mai male, arriva al Milan, si fa male? Oddio, non si fa mai male, ha fatto le Olimpiadi senza infortuni, purtroppo lì bisogna vedere il potenziamento muscolare che, insomma, c'è questa Milan Lab famosa, bisogna capire cosa gli hanno fatto, perché il tono muscolare che ha patto in un paio d'anni si è gonfiato, anche se Zeman non ha detto nulla, però sì, insomma... Sì. Ci arriviamo comunque, ci arriviamo. Allora, la tua Juventus, caro Nicola, sì, ogni settimana fa discutere, anche ad Udine, molte delle discussioni per quel rigore che ha aperto le marcature. Beh sì, la Juventus fa discutere, ma se non si chiamasse Juventus non farebbe discutere, perché per esempio è andata in vantaggio su calcio di rigore questa applicazione di questa regola che ieri si è scoperto che non piace a nessuno, no? Quella che al fallo per chiara occasione di gol, da gol mette in area di rigore, assomma al calcio di rigore anche l'espulsione. Ecco. È successo che il giorno prima a Torino-Pescara stessa identica situazione, fallo di Terlizzi su Bianchi, espulsione e calcio di rigore, però lì non si è sollevata nessuna polemica, però giustamente siccome la Juventus è la Juventus, la polemica è nata con la Juventus. Ebbene, per quello che mi riguarda, insomma, penso che il rigore ci sia stato e sia stato netto, poi che il fallo l'abbia fatto Danilo o che l'abbia fatto il portiere, il fallo c'era. Mi dispiace perché l'espulsione sicuramente a mio modo di vedere è stata forzata e ha guastato la partita. Un po' troppo penalizzante. Anche se poi regola, no? l'Udinese vista ieri, anche vista in casa con il Braga, anche se avesse giocato in 12 contro la Juventus in 11 probabilmente avrebbe perso lo stesso, ecco. Troppo forte la Juventus, anche se anche ieri come contro il Parma ha giocato un po' sotto ritmo, ecco. Non è come la Juventus che ha concluso lo scorso campionato vincendolo, appunto. L'anno scorso c'era un'aggressività, in particolar modo di Vidal e di Marchisio, molto forte. È migliorata sugli esterni con l'acquisto di Asamoah, che è il vero top player della Juventus, e di Lichtsteiner, che si sta sempre più adattando al ruolo di esterno nel 3-5-2, ecco. Però il resto della squadra sembra sempre giocare sotto ritmo, sempre con una certa sufficienza. Sicuramente questo non piace a Conte. Sì, ma Nicola, io volevo sapere da te, gli scudetti della Juve quanti sono? Sono indubbiamente 30 quelli conquistati sul campo, poi che la giustizia sportiva ne abbia spazzato via 2 è un altro discorso. Voi ci tenete, voi juventini a questa cosa ci tenete. Ci teniamo Tant'è moltissimo. Vero che avete messo anche le 3 stelle, no? Sì, però sai, quello apriamo un discorso che non basterebbe la nottata per affrontarlo. Ecco. Certo, quindi lo affronteremo bisogna sempre considerare che nei campionati sottoposti ad indagine ce n'è uno, il 2004-2005, per cui ha indagato la giustizia ordinaria e non c'è una sola partita discussa o un illecito, ecco, per una sola partita, mentre il campionato 2005-2006 non è stato nemmeno sottoposto all'indagine, ecco, per cui è un po' strano che siano stati tolti questi due scudetti, è addirittura paradossale che uno sia stato assegnato all'Inter, le cui intercettazioni sono venute fuori con qualche anno di ritardo. Allora io voglio ricordare, anzi lo ricorderà Nicola perché la rubrica è sua, io sono qui soltanto per presentarla oggi, che appunto sono state aperte 2 pagine, una su Facebook ovviamente, che è il corner di Nicola Negro, al quale potete inviare dei messaggi chiaramente o scrivere dei post. Spiega un po'. E poi c'è la mia pagina Twitter, Nicola Negro, nome e cognome, e potete scrivere all'hashtag il corner di Nicola Negro, per cui insomma vi rispondo io stesso. Se avete qualcosa da contestare su quanto ha detto fin qui. Sì, ormai si sa, lui è juventino, quindi non toccate la Juventus, perché la Juventus ha sempre ragione. No, assolutamente, però io ci tengo a sottolineare che ci vedo a colori, per cui insomma quello è un discorso che possiamo approfondire, crea dibattito, meriterebbe intere trasmissioni, ecco. Poi insomma
per fortuna adesso è incominciato il nuovo campionato e si può riparlare di calcio giocato, ecco, perché di calcio parlato siamo stati costretti al calcio parlato per 3 mesi, c'è stata anche Scommessopoli, quindi insomma c'è stato tanto materiale su cui dibattere. Fortunatamente è tornato il calcio giocato, noi veniamo direttamente il giorno dopo il calcio giocato, quindi insomma... Allora Nicola, questa Juve però fa sempre discutere, io ritorno sul solito argomento, perché a parte l'episodio di Udine, c'è anche l'episodio precedente, quello di 7 giorni prima, no? Questo fuorigioco non visto, e lì come vi... che scusanti... Sicuramente, ma non ci sono scusanti, il guardalinee non ha sbandierato, quel rigore non doveva essere assegnato in quanto... quella era un'azione viziata da fuorigioco, fortunatamente Vidal ha sbagliato il rigore e poi abbiamo vinto piuttosto nettamente, insomma la Juventus ha vinto piuttosto nettamente contro il Parma, ecco. Allora, poi gli arbitri sbagliano con la Juventus, sbagliano con l'Inter, sbagliano con il Milan, ricordiamo insomma che anche Pazzini è stato molto scaltro a procurarsi il primo rigore perché il fallo iniziale era da parte sua, poi il difensore trovatosi che poi non gli ha neanche in fatto difficoltà, ostacolo, no? Ecco, poi lui ha perso l'equilibrio ed è caduto, però insomma diciamo anche lì in quel caso l'arbitro ha invertito la massima punizione, ecco. Mi sembra invece interessante la questione, per uscire dalle polemiche rossonere, bianconere, nerazzurre, il fatto che la grande novità di questo campionato sono i 5 giudici di gara. Abbiamo visto che le decisioni proprio prese dagli arbitri su consiglio di questi giudici di gara sono state molte, perché un po' tutti i rigori sono stati evidenziati dal giudice di porta, diciamo così. Sono stati assegnati 6 rigori, di cui 4 realizzati, per esempio quello della Juventus con il Parma e anche contro l'Udinese sono stati dei falli ravvisati dai questi giudici di porta, perché il fischio dell'arbitro è arrivato dopo qualche secondo, quindi sicuramente c'è stato su segnalazione, quindi, che non è una novità, il giudice di porta, perché all'inizio del secolo c'era il giudice di sedia, c'erano dei signori, come nel tennis. Sì, c'erano dei signori che si sedevano sulla seggiolina a 2 metri dalla porta e alzavano la mano quando il pallone entrava in rete, quindi insomma 100 anni fa c'erano. Solo te potevi dirci queste cose perché sei uno storico, no? Sei un amante un po' della storia. Insomma la storia, la cosa più affascinante del calcio è vederlo sicuramente giocare, però ecco, c'è una storia per cui il calcio è evoluto ed è quello che è oggi, ecco, ed è affascinante riscoprire la storia dei pionieri, ecco. Il calcio italiano è arrivato 50 anni dopo quello inglese, però ha una storia molto, molto particolare, a volerla conoscere è molto affascinante. Sì, però Nicola, permettimi di farti una domanda. Io sostengo, sono un amante del bel calcio, io sostengo che Zeman sia uno dei migliori allenatori che ci siano in circolazione. Purtroppo non ha avuto una carriera fortunata, molto spesso è stato anche messo da parte, è stato costretto così ad emigrare addirittura in Turchia, allenare squadre di seconda serie. Adesso è ritornato in voga, disputando un grande campionato con il Pescara l'anno scorso, ti assicuro che abbiamo visto un grande calcio, e quest'anno ci sta riprovando con la Roma. Però a voi Juventini Zeman non è simpatico, perché forse è stato il primo che ha lanciato la sfida alla Juve. Ma sai, quello di riparlare di queste polemiche risulta molto sterile. Oggi Zeman ha le prime pagine perché la sua Roma, puntando su un centrocampo, una volta uscito De Rossi a centrocampo, ha schierato 2 ragazzi che giocavano in Serie B l'anno scorso, un altro che faceva la riserva nel campionato brasiliano e ha sbaragliato nella ripresa l'Inter, quindi oggi Zeman ha vinto, quindi la Roma sicuramente è un'avversaria importante e ha tutte le carte in regola, perché ha una rosa piuttosto forte per ben figurare e raggiungere una posizione di prestigio, ecco. E cosa mi dici invece del campo di patate del San Paolo? Insomma, il Napoli, una squadra di Serie A, anzi che un grosso obiettivo. Ma cosa è successo a San Paolo? Il presidente De Laurentiis ha detto che la colpa è della società Calcio Napoli, e pare che ci sia stato un fungo che si è mangiato un po' tutta l'erba, e adesso fra 15 giorni
ci sarà Napoli-Parma, ci sono queste 2 settimane di tempo per sistemare il manto erboso. Ma sembrava una spiaggia. Sì, sembrava un grande campo di beach volley. Eppure, si è giocato così, direi che è una figuraccia questa. Sì, una brutta partita, anche perché vederla televisivamente risultava proprio brutta. Sì. Si alzava tutta questa sabbia, non sembrava neanche calcio, però ecco, sono state danneggiate entrambe le squadre. Il Napoli nel primo tempo ha sofferto molto la Fiorentina che ha rivoluzionato un po' perché ha cambiato qualcosa come 18 giocatori in rosa, ha incominciato il campionato molto bene, vincendo con l'Udinese, ben figurando a Napoli, stava imponendo il pareggio e ha avuto più possesso palla del Napoli, ha tirato più volte in porta, ecco, è mancata di concretezza, quella concretezza che invece ha trovato il Napoli, che pochi tiri in porta ma 2 gol, è andato sul 2-0 in pochi minuti e poi insomma ha resistito al ritorno della Fiorentina, che ha trovato il gol solo nei minuti finali. Sì, ma senti Nicola, adesso lasciando da parte il tifo vero e proprio, secondo te chi è la squadra da battere quest'anno nel campionato di Serie A? Beh, sicuramente la Juventus, Te pareva. No, non perché sono juventino, ma perché è stata l'unica società di vertice che si è veramente rinforzata, perché diciamo che Milan e Inter quest'anno dovrebbero vivere un campionato molto particolare, perché è una sorta di primo anno, una sorta di anno zero, un anno di ricostruzione. Non a caso la Juventus è in testa alla classifica, anche se sono solo 2 partite, con Napoli e Lazio, che sono 2 squadre che hanno cambiato molto poco, che hanno mantenuto l'assetto della scorsa stagione. Ecco. E poi c'è la Roma che insomma rivoluzionata un po' da Zeman, che potrebbe essere una mina vagante come può essere la Fiorentina, ecco. Però la Fiorentina è difficile che possa competere per il primato, però potrebbe piazzarsi molto bene. Ecco. La Lazio sì, secondo te? La Lazio Con questo nuovo allenatore non ha cambiato niente dall'anno cambiato. Scorso, ha cambiato l'allenatore, che è un allenatore che ha una grande esperienza di calcio svizzero, perché ha allenato solamente in Svizzera. Ecco, forse l'interrogativo sta proprio nell'allenatore, se avrà le qualità di un Reia, che sicuramente ha fatto bene in tutte le piazze. La Lazio magari non per lo scudetto, ma sicuramente può ambire, come l'anno scorso è stata in corsa, per un piazzamento in Champions League praticamente fino all'ultimo. Allora, come in tutte le rubriche di dovere, si usa il top e il flop, no? Si usa, che sono sempre soggettivi. Chi su e chi giù, sì. I meglio e i peggio. Sì. Quindi anche in questa tua rubrica io direi di mettere i top e il flop. Allora, 3 top della settimana. 3 top, iniziamo da un milanista, così insomma anche accontentiamo te fa piacere. No, io non è che sono di nessuna squadra. Dai. Sicuramente Pazzini è stato molto scaltro, molto furbo nel procurarsi rigore, poi insomma sono stati questi altri 2 gol di rapina, di opportunismo che ha realizzato, insomma una tripletta per la prima partita in cui ha giocato quasi 90 minuti, è stato molto importante ed ha anche risolto molti problemi a Bologna per il Milan, perché nel secondo tempo il Bologna il Milan lo stava mettendo sotto, ecco. Quindi sicuramente da top Pazzini. Importante anche la domenica per Giovinco, perché Giovinco nella Juventus si è un po' scrollato la tensione di dosso che ha avuto nella prima uscita contro il Parma, ha fatto una partita comunque importante, si è procurato un calcio di rigore, ha realizzato 2 gol, uno proprio da punta vera e un altro con un pregevole diagonale, quindi sicuramente è stata una domenica positiva per lui. E poi il top dei top della giornata è stato il portiere dell'Atalanta, Consigli, che ha parato 2 calci di rigore in pochi minuti, e poi è stato sfortunatissimo perché si è preso una ginocchiata da un suo compagno di squadra, da Stendardo, e ha finito la serata purtroppo ricoverato in ospedale sotto osservazione, però pare che non sia stato niente di grave. Ecco. A proposito di Giovinco, visto che l'hai nominato anche tra i top, qui è un affare vostro juventino non riuscito proprio bene, cioè l'avete dato al Parma per poi riacquisirlo pagandolo il doppio. Sì. Purtroppo questa è una storia che non vorrei si ripetesse con un altro attaccante che è Immobile, che
per 4 milioni è andato in comproprietà al Genoa, sicuramente Immobile ha proprio l'istinto del gol, sente il profumo altro giocatore nato nella del Juventus. gol, assolutamente sì, nelle giovanili bianconere. Speriamo di no, lo dico da juventino, ecco. E i flop invece? I flop, c'è tanta Inter nei flop, c'è tanta Inter secondo me dei flop. Sai i tuoi amici interisti? Sicuramente volendo fare il nome di un allenatore, Stramaccioni ha delle responsabilità notevoli nella sconfitta dell'Inter con la Roma, perché se i difensori sono portati fuori zona dal movimento delle tre punte della Roma, se a centrocampo, insomma, Guarin ottimo, Pereira anche ha fatto una buona partita, non hanno giocato male, ma è sembrato proprio che corressero male, ecco. Poi in avanti l'assetto è stato poco convincente e questi buchi poi a centrocampo aperti che sono sembrati delle praterie, cioè nel secondo gol addirittura l'azione della Roma è partita dalla propria tre quarti ed è andata proprio in verticale fino al tocco magistrale di Osvaldo, per il 2-1. Bellissimo fra l'altro. Sì, assolutamente sì, Osvaldo sta realizzando veramente dei grandissimi gol. Quindi sicuramente Stramaccioni è da flop per questa domenica. E poi il reparto più negativo è stato sicuramente la difesa, quindi due centrali, Silvestre e Ranocchia, proprio perché nel corso della partita sono stati spesso fuori posizione, ecco. C'è da domandarsi se magari in un contesto come questo l'esperienza di Samuel non fosse, insomma, sarebbe stata utile secondo me, ecco. Allora, 3 flop, tutti e 3 dell'Inter. L'Udinese sta andando male. Ma l'Udinese purtroppo è un campionato con delle squadre... Si è mangiata per l'ennesima volta la qualificazione in Champions. Mica tutti gli anni in cui vendi i giocatori migliori poi puoi fare un grande campionato. L'anno scorso sono partiti Sanchez, Inler e Zapata, però comunque avevi un'ossatura a centrocampo, avevi gli Asamoah, gli Inler, avevi comunque Andanovic in porta e avevi anche più alternative in avanti. Quest'anno, dopo aver perso Sanchez, Inler e Zapata, hai perso anche Asamoah, hai perso Isla ma questa e è non la è politica... che tutti gli anni hai la fortuna di trovare questa è la politica dell'Udinese comunque, l'Udinese sì, ma sicuramente raccoglie grande società giocatori, sta facendo miracoli. Adesso nel giro di un anno ristrutturerà lo stadio e quando insomma, ho visto il plastico dello stadio di Udine ho pensato a quello di Padova, che invece purtroppo non avendo un pozzo penso che ce lo terremo così vita natural durante. C'è chi propone di abbatterlo quello di Padova. Ma guarda, sarebbe la cosa migliore che si potesse fare, guarda. È brutto anche esteticamente, da fuori, è un obbrobrio, è lo stadio forse più brutto d'Italia, ecco. Cioè, costruito anche senza un criterio, senza una logica, è stato fatto a pezzi, ma poi non ne parliamo perché sennò dai, ci viene il sangue amaro. Dai. Allora Nicola, siamo giunti alla conclusione della nostra rubrica, una simpatica rubrica. Io sono sicuro che con l'andare delle puntate saprai trovare anche qualche così motivo di polemichetta da inserirci e ti aspettiamo ovviamente a Calcio Smoking tutti i giovedì sera e ricordate voi telespettatori che Nicola Negro ogni inizio settimana effettuerà per voi questa rubrica, il corner di Nicola Negro, e vogliamo ricordare gli indirizzi dove poter scrivere anche eventualmente le contestazioni dei tifosi. Sì, o comunque un semplice dialogo, perché oggi insomma c'è tanta rabbia e cattiveria che corre anche nel calcio, che ormai è diventata una guerra di religione, che bisogna recuperare anche un po' il dialogo fra chi tifa Inter, fra chi tifa Milan, Roma, Juventus, perché comunque alla base di tutto ci sono sempre le persone, ecco, ci si ragiona anche sul calcio, tante volte tirandosi via la maglietta, che è la cosa penso che faccia meglio al calcio, ecco. La pagina Facebook è il corner di Nicola Negro, mentre poi per chi ha l'account su Twitter mi può contattare su Twitter o comunque seguire l'hashtag il corner di Nicola Negro.
Bene, allora Nicola, penso abbiamo detto tutto per oggi. Sì, beh, Più o meno, no? possiamo andare avanti. Possiamo continuare Sì, fino a sera. all'infinito. Ecco, allora ricordatevi, sulla 13 la nuova rubrica quest'anno andrà in onda tutte le settimane con il commento di Nicola Negro sulla Serie A, proprio solo ed esclusivamente sulla Serie A e sulla Juventus. Dai, non vedi l'ora di dirlo. Sì, Milan, Inter. Dai. Bene, grazie allora Nicola, anzi, Grazie a te, grazie a voi. Anzi, saluti te, dai, saluti te il pubblico. Sì, grazie per la pazienza, per chi ha resistito fino a questo momento e alla prossima puntata.